Guarda, queste basi, no, che servono per mettere la palla, le palle, le skate palla, una cosa del genere. Questa è più piccola di questa. Secondo te l'hanno fatta apposta? O devo mandare questa all'assistenza? Non so se vedi, se è più piccola di questa, vedi? Vedi? Questa invece è esattamente uguale. L'ha già smontato, quattro fiate, cubici, se casomai sta inverto le sbarre. O lo lascio così tanto non si nota? Questo è l'enigma del giorno.